Saluto amici della rete, siamo qui all'ingresso della valle degli Scoiattoli e quest'anno l'acqua c'è ragazzi Il vento ne abbiamo, sì! Sì, mi sta benissimo, ha ha! E' una tutta fantastica! La Spaccacuore è sempre un parto bellissimo, è un panorama anche se è un po' di foschia e non si vede granzasso, bellissimo! Ecco in tutta la sua maestosità il dietro, per noi, il testante della mano del Monte Foltrone, la parte della valle degli Scoiattoli dietro il Monte Foltrone e la montagna di Campi con il Monte Farina lì dietro è il Monte Trecroci qui sopra, e lì dietro un piccolo spuntino della montagna dei Fiori è un po' di foschia e un po' di foschia e un po' di foschia sì Sì Rocky Rocky Balboa Qua mi mette sempre in crisi Aspetta che li metto qua Questo albero non è tanto bello L'ho preso col casco Questo lo seguiamo Allora Frescolana Una bella doccia lì sotto La mette La mette